Un torneo di burraco di beneficenza è stato organizzato dal Centro Culturale Editoriale Renato Guttuso di Favara. Una serata conviviale finalizzata alla solidarietà con i partecipanti al torneo dell'apprezzatissimo gioco di carte, il burraco appunto, che è servita a raccogliere fondi per dei pacchi dono da destinare alle famiglie meno abbienti nel periodo natalizio. È stata comunque una vera gara con coppe, medaglie e gadget per le coppie vincitrici, ma soprattutto è stato un momento di riflessione e condivisione in una delle tante ed importanti iniziative promosse dal Centro Culturale Guttuso, presieduto da Lina Urso Gucciardino. Sì, il Centro Guttuso continua il suo impegno perché questo è il momento di continuare a lavorare, a servire il popolo. Noi quest'anno abbiamo cercato di renderci utili proprio per aiutare chi ha bisogno e sono tanti. Abbiamo fatto le iniziative a favore dell'AIRCI, a favore dell'Unicef, ma pensiamo anche ai nostri poveri e quindi Natale sarà con loro e questa manifestazione, cioè questo burraco di beneficenza, sarà dedicata a loro con dei pacchi dono che daremo alle chiese per distribuirli ai nostri poveri. Il Centro Guttuso è iniziato effettivamente come un centro culturale, però ci siamo accorti che la cultura dei libri, la cultura intellettuale serve moltissimo perché bisogna educare la mente, però in questo momento alla cultura della mente è necessaria la cultura del cuore ed è quello che il Centro Guttuso porta avanti. Che attraverso il gioco del burraco il Circolo Guttuso, l'associazione culturale Renato Guttuso, riesce non solo a coinvolgere tutti gli iscritti, quindi a consolidare i rapporti di amicizia che ci sono tra i soci, ma dà un vino, uno scopo particolare che è quello della beneficenza, assieme a tante altre iniziative che hanno caratterizzato e da sempre e anche ora, forse ancora più di prima, dati i tempi che sono quelli che sono, praticamente riesce a effettuare tanta beneficenza a vantaggio di chi ne ha bisogno. Interrompiamo la partita, se possiamo, per un piccolo commento a questo momento che è ludico perché si gioca, è conviviale perché si sta assieme, ma è anche importante perché c'è la solidarietà. Sì, abbiamo innanzitutto, te lo permetto solo perché siamo in un tavolo di amiche e non di rivali, è un momento molto bello perché veramente si gioca con una doppia sfaccettatura che è la beneficenza, che è il fine appunto di questa serata, ma è bello ritrovarsi soprattutto con l'accoglienza di tutti i soci e non solo, è veramente un momento molto bello. Ma Peppe, ti devo salutare perché è il mio turno.